Salve a tutti, benvenuti a Soundtrack City. Ciao Massimo Privitera. Ciao Marco Testoni, benvenuti. Oggi parliamo in questo magazine di serie TV molto attuali, tra l'altro, che potete trovarli nella loro completezza ovviamente in streaming. E parto io, ti tolgo la voce, mio caro amico, perché parlo di un fantasy. Io adoro i fantasy, lo sapete già, ormai ne ho parlati tante volte. Questa volta è il turno di una serie TV tratta da un cult movie anni 80, musicato all'epoca dal compianto James Horner, di cui ritroviamo i temi principi e principali in questa serie TV. Willow, diretta all'epoca da Ron Howard con Val Kilmer e Warwick Davis proprio nel ruolo del nanetto Willow, che torna con altri anche amici storici del film in questa serie TV di 8 puntate su Disney Plus o Plus, come dir si voglia, meglio Plus, dove si narra, diciamo che è un sequel, quindi molti anni dopo la famosa Elora Dunham, la ragazzina che infante poté sconfiggere all'epoca questa strega cattiva che voleva sottomettere tutti, si trova a dover, senza sapere di essere lei, la prescelta, salvare il suo amato. Quindi varie avventure, varie tribù, vari mostri, vari eventi nefasti, eventi anche molto romantici, accompagnati nelle prime 3 puntate, i primi 3 episodi, da una nostra grande conoscenza, un grandissimo compositore, un veterano della musica di Hollywood, è James Newton Howard, che è stato chiamato proprio perché lui è un esperto, un nominato 9 volte agli Oscar, ha curato fantasy, sci-fi, action nella sua carriera, tantissimi, vedi Waterworld, L'uomo del giorno dopo, Maleficent e poi le saghe di Hunger Games e Animali fantastici. Quindi chi meglio di lui? Poi affidando i restanti episodi, le restanti puntate a uno dei suoi assistenti, che si chiama, ora ve lo dico perché ha un nome impronunciabile, Xander Ronzinski, spero di averlo detto bene, che riesce a emulare e a confezionare delle partiture altrettanto poderose, ricche da un punto di vista leitmotivico come il suo mentore Howard. Leitmotivico mi piace tantissimo, Massimo Privitera. Grazie, mi piace perché ogni tanto buttiamole questi termini così che è un po' desueti. Allora, Newton Howard, come vi dicevo, ripesca i temi portanti, opportunamente riorchestrati di James Horner e poi ne inanella di epicamente nuovi, ovviamente molto nel suo stile, tra lirismo celtico e momenti molto ballabili del madrigale, riesce anche a introdurre in queste partiture nei primi 3 episodi e poi continua il suo, come vi ho detto, Rodinsky, a mettere anche elementi sintetici, elementi percussivi moderni, quasi anche hard rock, e devo dire che non sono dissonanti rispetto alle immagini, ma ci stanno benissimo e cadono proprio a fagiolo con tutti gli elementi action fantasy della serie. Cosa strana, scelta strana, ogni titolo di coda di ogni episodio c'è un pezzo hard rock metal di vari gruppi e devo dire molto accattivanti. Lascio la parola a te, mio amico. Con che serie? Allora, con un'altra serie che è sugli allori, ovvero 1899, che purtroppo, nonostante il successo avuto, non ci sarà una seconda stagione. Questo è quello che almeno ha comunicato Netflix, in maniera piuttosto sorprendente, perché si immaginava invece che, visto appunto il successo, la serie andasse avanti. Allora, 1899 è una serie televisiva del 2022 ideata da Barambo Odar e Gianti Friese. Se ne è parlato molto della sceneggiatura di questa serie televisiva, che è un po' complessa. Infatti, se si deve
fare una sinossi diventa anche molto difficile, perché è molto oscura, è molto complicata, è molto arzigogolata, è molto, in una parola, visionaria. Diciamo che è ambientata appunto nel 1899 a bordo del Kerberus, una nave che attraversa l'Oceano Atlantico per trasportare gente di varia nazionalità dall'Europa verso appunto New York, alla ricerca di un futuro migliore. Durante il viaggio però si imbatte in un messaggio di SOS che viene dalla Prometheus, una nave che invece era scomparsa pochi mesi prima, e da lì accade di tutto e di più, e ripeto, sarebbe difficilissimo anche e semplicemente spiegarvelo, perché si mischiano incubi a leggende, c'è di tutto in sostanza. Grandissima fotografia, grandissima sceneggiatura, grandissimo montaggio, regia, veramente una serie complessa, ripeto, non è una di quelle serie che vi andate a vedere per passare qualche minuto, no, vi dovete proprio impegnare, ma è superlativa. Come è superlativa la colonna sonora di Ben Frost. Massimo, ogni tanto, no, quando, come tu sei ammalato di John Williams, io lo sono di Johan Johansson, e spesso quando si parla di Johansson si cerca sempre di capire chi può essere in qualche modo l'erede di Johansson. Allora, Ben Frost non ha il lirismo di Johansson, non ha neanche la capacità orchestrale di Johansson, però ha una grande visione e soprattutto è uno sperimentatore sopraffino. Compositore australiano, ma guarda te il caso che si è andato a trasferire dove? Da ormai parecchio, in Islanda. Quindi questo fa capire come in effetti poi un filo rosso che unisce questi due compositori c'è come. In questa serie 1899 si esprime secondo me al massimo della sua potenzialità compositiva, soprattutto nella capacità di miscelare elettronica, sound design e quant'altro. Insomma, è il prototipo secondo me del compositore moderno di musica applicata, e quindi io mi aspetto tantissime belle cose, belle colonne sonore appunto da un Ben Frost. Quindi 1899 lo potete vedere su Netflix. Non sperate nella seconda stagione, ma la prima vedetevela. Ma è una costante di Netflix quella di tranciare, non si sa per quale motivo, alcune serie che vanno veramente bene, belle, ben fatte, ben congegnate, ma chissà perché poi trunk. A volte succede anche il contrario, a volte succede che inspiegabilmente delle serie continuano e uno si domanda boh, come mai. Ma Ben Frost, ti faccio una domanda proprio in chiusura di questo magazine, ma è lo stesso ovviamente di quella serie, credo scritta dagli stessi di 1899, Dark, giusto? Assolutamente sì. Quindi vedete che insomma c'è tutto, secondo me, per pensare che Ben Frost inciderà parecchio nella musica dei prossimi anni, nella musica applicata dei prossimi anni. Allora, noi vi salutiamo, ci vediamo alla prossima puntata di Soundtrack City. Ciao Massimo, ciao a tutti. Ciao Marco, ciao, buon ascolto.